Ciao ragazzi, oggi è il mio compleanno, quindi apriremo Dragonite come vi avevo promesso. Dragonite V. Nello scorso video vi avevo letto tutta la descrizione e gli attacchi. Adesso lo apriremo sul canale. Nel prossimo video apriremo anche le prossime cose, sorprese del mio compleanno. Domani apriremo le carte di Dragon Ball. Apriamo. Il codice che lo metto da parte. Abbiamo Dragonite V, carta piccola, poi abbiamo questo, la carta grande. Adesso due carte grandi e abbiamo, dopo il voltaggio sfolgorante, avevo ragione l'altra volta, e evoluzioni eteree, eppure sintonia mentale. Ok, iniziamo con voltaggio sfolgorante. Le bustine non sono 6, quindi vi farò vedere, faremo il trick di 8 e 2, così 1, 2, 3, aspetta, qua è ruvido, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, perfetto, guardate, energia fuoco, Nincada, sembra che è dentro un naso, poi Pikipek, Pokiena, credo, Rockruff, Blitzl, credo, anche questo, Togetis VMAX, aspetta, ce ne sono altre due, Crocorock e Delsmills, anche questo credo. Poi andiamo con sintonia mentale. Questa, ragazzi, è la nostra prima pullata. La mettiamo qua. Allora, mettiamo qua. Prossimo voltaggio. Codicino. Metto qua. 1, 2. Oh, un altro ruvido. Sembra VMAX questa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2. Ok. Galvantula, Trubbish, Eevee, questo ce l'avevo triplo, Skiddo, Milcery, Blitzl, ancora, Crocodile, questo è bello, 180, V Max,
doppia. È fantastico, ragazzi. È impossibile. Cavolo. Mettiamo qua. E le altre due. Staff Lega e Swallow. Passiamo a evoluzioni tere. Via cartaccia. Codicino per voi. Poi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, un dos. Nuslav. Golduk. Milotic, colpo rapido. Questa è bella. Medaglia luna e sole. Hoppip, colpo rapido. Quanto colpo rapido oggi? Snablu. Zorua. Criogonal, credo. Petilil e Swallows. Cavolo, oggi vogliamo proprio, perché queste valgono tipo come una olo. Quindi le mettiamo qua le nostre pollatine. E passiamo a sintonia mentale. Tricotto. Codicino. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, un dos. Laboratorio Pokémon. Bello questo. Munna. Piodum. Dwebble. Drillbur. Energia fulmine. L'ho vista. Bene. Non è tanto. Surkitri. Ultra creatura. Tapu Coco. Per 1000 pollate. Normium. Zassione. 200 più. Cos'è? Fa diventare i Pokémon GX sta roba? Pollata. E questa che non ho visto il nome. Lumineon. Ok, adesso qua. Guardate com'è bellino Dragonite. 50 e 250. Adesso abbiamo un doppio ventaglio. In più però Darkrai è più grande di Dragonite. Ok. Ne mettiamo qua. Un mio amico oggi, dato che è il mio compleanno, mi ha regalato questo. Ovviamente anche questo lo apriremo nel canale perché ci tengo tanto a questo. È il mio migliore amico. Ciao ragazzi, ci vediamo al prossimo video con Dragon Ball. Ciao a tutti!